Amatissimo pubblico dell'aperitivo col coach, è arrivato il momento. Non si canta come Freddie Mercury. È ora dell'aperitivo col coach. Andiamo, c'è l'aperitivo col coach. Finalmente me la sono sentita, per alcuni sarà purtroppo, di fare la puntata sul più grande, grandissimo però, non è una gara, non c'è una classifica, su quella che nell'immaginario, nel sentire collettivo è la voce maschile per eccellenza, Freddie Mercury. Meritato, non meritato, ma io ho altri gusti, preferisco. Sentite, se vogliamo discutere che non sia un punto di riferimento assoluto, allora serenamente cambiate pure canale e andate ad ascoltare cose del tipo Freddie Mercury, tecnica 7, 7,5. Quando io ho sentito questa cosa, la mia reazione è stata: non ho capito. Poi ho pensato, no, ma forse devi contestualizzare. Tecnica 10, Barbra Streisand, Stevie Wonder, Ronnie James Dio, Mina, Alex Baroni. Però di questo passo, Lemmy dei Motorhead o che ne so, Tom Waits, tecnica 4, Bob Dylan non ne potremmo neanche parlare. Allora così va a finire, caro Freddie. Espressività 9, presenza scenica 10, tecnica 7. Hanno senso questi parametri per raccontare un'arte, per apprezzarla, per condividerla? Boh, non lo so. Andiamo avanti. Come possiamo descrivere la grandezza vocale, mi limito a quella, di Freddie? Come tutte le grandi voci, ma nel suo caso è ancora più spiccata, più emblematica, questa cosa che io definirei intensità, forza nei suoni, in tutti i suoni, grandi, piccoli, alti, medi, bassi, puliti, distorti. One man, one goal. One mission, one heart, one soul. Just one solution, one flesh, all blade. Yeah, one night, one vision. Inizio del live a Wembley 1986. Entrate di un certo livello. Va così a tutta, sì, pure i ragazzi dei Queen non spingono poco, comunque va così a tutta per almeno mezz'ora. I primi sfumati, se non ricordo male, Who Wants to Live Forever. Belting, ma questo c'ha pure un falsetto che è grosso così. Comunque vocine dal vivo, sempre abbastanza poche, se mai ci pensava Taylor, lui suono sparato in faccia e via andare. Sorvolerei il fatto che, se non sbaglio, era la secondo live di fila il giorno prima sotto l'acquazzone, quindi non era nemmeno in forma smagliante. Di che parametri, di che tecnica vogliamo parlare? Certo, può essere interessante notare una fisicità straordinaria. Un palato così non ha la stessa resa, presumo, di un palato così. Poi sapete come la penso, miglioriamoci, alleniamo, troviamo un'artisticità pure se avete la laringe dei Chipmunks. Dal punto di vista fisico,
in generale, sinceramente penso che anche se avesse fatto il salto con l'asta sarebbe stato un olimpionico. Comunque, restringiamo ancora il campo, anche perché non sono riusciti a raccontarlo decentemente in un film, figuriamoci se posso riuscirci io in 10 minuti. Il brano che interpreterò è Too Much Love Will Kill You, brano scritto e interpretato e pubblicato da Brian May. La versione Freddie con i Queen è successiva. Sono due strutture vocali completamente diverse. May ha una voce più piccola, più esile. Ciò nonostante offre un'interpretazione non priva di intensità. I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Avete sentito? C'è scansione, c'è forza, la forza di una voce più piccola. Ovviamente Freddie la ruggisce. I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it would be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Non sono parole, sono sassate. Mi ricorda la densità del musical o di Frank Sinatra. And now the end is near, start spreading the news. I brani sono sulla stessa tonalità, ma fanno due scelte interpretative diversissime ed estremamente coerenti con la propria vocalità. Io che sono una pippa la faccio un tono sotto. Costituzionalmente non ho la leggerezza di Brian May, quindi non posso seguire quella strada perché non avrei la benché minima resa. Devo andare un po' più verso la parte di Freddie, non avendo però ovviamente gli stessi mezzi, ci mancherebbe altro. Quindi per mantenere quel livello di intensità a me più consono, devo abbassare un po' l'altitudine perché io lì mi sfaldo o divento molto stridulo. Con gli allievi facciamo lo stesso lavoro e quindi andiamo a lavorare sulla tonalità, ovvio, minimamente coerente con il brano, non è che poi fai gli AC/DC un'ottava sotto. Comunque andiamo a lavorare sulla tonalità che è più consona alla tua natura e a quella che è al momento la tua competenza, le tue capacità tecniche ed interpretative. Andiamo a lavorare senza preconcetti, senza preclusioni, facciamo delle prove e vediamo dove funziona meglio. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggle it will be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find where I went wrong. Too much love will kill you if you can't make up your mind. Torn between a lover and the love you leave behind. You're ready for disaster, 'cause you never read a sign. Too much love will kill you.
just the shadow of the man I used to be. And it seems like there's no way that this for me. I used to bring you sunshine, now all I ever do is bring you down. How would it be if you were standing in my shoes? Can't you see that it's impossible to choose? Now there's no making sense of it. Every way I go, I'm bound to lose.